20 sale, destra 3 tieni, alla pianta destra 3 dosata, 30, sinistra 3 più lunga tieni, per stai a sinistra, per dosso dritto, 40 destri, dosso dritto, sinistra 5, per dosso stai a sinistra, 30, ritardo a destra 2, no, occhio, 30, ripeto destra 2, no, in sinistra 2, no, no, in sinistra 2, no, 30, destra 3, no, occhio, 50 sconnesso, vai, dosso, destra 4 stai, 100 a vista, vai, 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 100 a vista, destra 4 tieni, per destra 4 si poco, per molta attenzione, e dosso, sinistra 3 meno, per ritarda, destra 3, si poco, in sinistra 4 lunga, si poco, in sinistra 4 lunga, in sacrifica, sinistra 2 più, tieni, ripeto, al bivio, sinistra 4 più, tieni, per sinistra 3, tieni tanto, è lunga questa, trenta, scende, per ritarda, destra 3, tieni tanto, per al bivio, sinistra 2 si, sinistra 2 si, per sinistra 3 lunga, tieni, trenta, attenzione, sinistra 3 in destra 2 più, no, ripeto, sinistra 3 in destra 2 più, no, ripeto, scende 70, ok, all'alberello, sinistra 3 è, stacca, destra 2 no, ripeto, sinistra 3 è, stacca, destra 2 no, ti porta fuori, in, sinistra 3, si, per destra 3 si, trenta, sì, sinistra 3, per, sì, sinistra 3 di nuovo, per destra 3, su dosetto, trenta, e stacca forte, per inversione sinistra, venti scende, ok, bravo, destra 2 in molta tensione, destra 2 meno, butta fuori, per ritardo a destra 2 lunga, tieni, ripeto, ritardo a destra 2 lunga, tieni, per sinistra 4, per accenno sinistro 40, ok, e frena, dosso sinistro 3 meno meno, no, ripeto, frena, dosso sinistro 3 meno meno, no, e c6, in destra 3, cento, dosatti, vai, e al pioppo, ritardo a sinistra 2 meno, per destra 3, tieni, sale 40 sinistri, sinistra 3, in destra 2, ritardo, ripeto, sinistra 3, in destra 2, ritardo, subito tornante sinistro, 40 sale, tornante sinistro, 40 sale, destra 3 più più, tieni, 40, e attenzione, dosso lungo, sinistra 2 più, tieni, dosso lungo in sinistra 2, tieni, in attenzione, destra 2 più, molta attenzione, no, non tagliare, butta fuori, per sinistra 4, 40, vai, alla casa sinistra 4, tieni, ok, dosso dritto, 40, molta attenzione, dosso dritto, cento, destra ritieni, alla pianta sinistra 4, tieni, ripeto, alla pianta sinistra 4, tieni, 30, addosso, per sacrifica, destra 2, subito, sinistra 1, chiude, ripeto, destra 2, subito, sinistra 1, chiude, per destra 3, lunga, sì, alla fine, destra 3, lunga alla fine, sì, in accenno sinistro vai, 40, sinistra 3 più più, tieni, dosso dritto, in dosso destro tieni, dosso destro tieni, in molta attenzione, attenzione, stacca, sinistra 1, ci sei, vai, 50, attenzione, occhio, ritarda, destra 1, e subito a sinistra 1, su ponte, ripeto, destra 1, e subito a sinistra 1, su ponte, preciso, destra 3 più, più, tieni, in sinistra 4, per stacca, e molta attenzione, tornante destro, ok, vai, 30, tornante sinistro, tornante sinistro, 30, l'hai anticipato troppo, va bene, sinistra 4, 30, sinistra 3 più, 40, alla pianta, accenno sinistro e ritarda, destra 2, lunga, apre, 100 sinistri, 100 sinistri vai, alle piante, destra 3 più, e ritarda, sinistra 2, no, c'è il muretto, sinistra 2, no, c'è la pietra, occhio, per sinistra 2 tieni, ok, bravo, 40, sale, costo stai a destra, 40, sinistra 3 tieni, 40 a vista, accenno sinistro, occhio, accenno sinistro e destra 3 tieni, 50 a vista, sale, ok, destra 2 più, tieni, in sinistra 2 più, ripeto, destra 2 tieni, in sinistra 2 più, in destra 3 no, occhio, destra 3 no, sinistra 4 più, lunga, all'albero, sinistra 3 sì, e subito destra 3 lunga, e occhio, occhio, subito, destra 3 lunga, in sinistra 4 sì, 50, sinistra 4 sì, 50 addossati, destra 4 tieni, per dosso dritto 30, dosso per destra 2, occhio, dosso per destra 2, vai vai, in sinistra 3 più, tieni 30, molta attenzione, e dosso sinistra 2, subito destra 2, dosso sinistra 2, subito destra 2, 40, accenno destra dalla roccia, sinistra destra 3, in sinistra destra 3 di nuovo, in sì poco, sinistra 3 per sinistra 4, molto scornessa, scompone, alla casa sinistra 2 meno, no, ripeto, sinistra 4 scompone, ok, alla casa sinistra 2 meno, no, sinistra destra 2, per sinistra 2, in destra 3, per sinistra 4 tieni, ok, in destra 5, vai 100, a vista, destra 3, in sinistra 3 stringe, famosa, per sinistra 3 più, questa famosa, per sinistra 3 più, no, ok, per sinistra 3 più, dossata, in destra 3 tieni, ok, dosso dritto, vai 50, al sughero sinistra 4 tieni, e subito destra 5 vai, 30, sacrifica sinistra in destra 2 più, per ritarda, sinistra 4 tieni, 100 a vista, vai, ritarda sinistra 2 e subito destra 2, sale sinistra 3 più più, e dosso dritto, molta, attenzione, stacca destra 2, meno meno, non, tagliare, e poi 100 sinistri, ok, 100 sinistri, e al bivio, stacca forte, destra 1, 50 scende, ok, perfetto, bravo, all'albero sinistra 4 vai, 50, alpino c'è spuglio, ritardo a sinistra 2, meno meno, scivola, occhio, 30, scivola, occhio, destra 3 più, per sinistra 3, lunga tieni, 40, ricorda, spiazzale, stringe, ricordati, la sinistra 3 meno meno, no, ok, per sinistra 3 meno, ok, in destra 2 più, e attenzione, cemento, stacca destra 2, non tagliare, e subito sinistra 2, non tagliare, per ritarda, sinistra 2 meno meno, chiude occhio, e subito destra 3, ok, perfetto, destra in sinistra 3, vai, e ritarda, sinistra 2, tieni, chiude occhio, e subito destra 3, in sinistra 3, e attenzione, attenzione, molta attenzione, ponte destra 2, meno meno, sale 40, ok, sinistra 3 più, tieni, per destra 3 alla pianta, molta attenzione, ritarda, sinistra 3, doppia, ritarda, sinistra 3 doppia, in destra 3, 40 a vista, ok, sinistra destra 3, 30, sinistra destra 3, 30, ripeto, occhio, sinistra 3, lunga, tieni, è lunga, tieni, 50, attenzione, stacca destra 2, meno meno, ok, bravo, sinistra 4 vai, lunga lunga, per sinistra 4 alla pianta, lunga, continua, questa è lunga lunga, per destra 3, continua la pianta, ok, per destra 3, per destra 3, tieni, per attenzione alla pianta sinistra 3, sì, poco, 30, sì, poco, 30, stacca, destra 2, meno meno, 40, ok, sinistra 4, per sinistra 3 più, lunga, lunga, ripeto, sinistra 3 più, lunga, lunga, per sinistra destra 3, ripeto, sinistra destra 3, ci stai arrivando, per destra 3, in ritarda, sinistra 3, per molta attenzione, per molta attenzione, destra 1, 2, molta attenzione, occhio, destra 2 meno, chiude, vai 40, ok, stanno soffrendo un po' le gomme, dosso e molta attenzione alle case, ok, stacca, destra 1, ok, per sinistra 1, sinistra 3, lunga fine, prova, bravo, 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 52, 51, bravo.